Le tue mani adornano lo sfondo di una città sfocata, si muovono le tue braccia adornate da anellini e braccialetti, il tuo viso adornato, il collo fino ai piedi sei adornata. I tuoi vestiti ti adornano, a tutto questo si aggiunge il fatto che sei adornata già di tuo, sei uno stupefacente delirio, una bomba di quelle che ti esplodono in faccia e mi incastoni di adornature dentro, una lenta denotazione di te. Per questo devo guardarti a pezzi, non avvicinarmi troppo al tuo confine minato, come una visita guidata ad un museo, l'arte senza fine è inizio, devo fingermi mezzo cieco, tu ti accumuli in me, con la delicatezza del mercurio, di un fraseggio di diva, mi detoni con i tuoi toni, color pastello. Grazie. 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 Grazie.